il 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 prossimo il prossimo il prossimo il prossimo calcio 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 acqua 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 dopo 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 venire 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 servizio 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 modo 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 assetato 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 servo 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 il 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 prossimo il prossimo calcio calcio acqua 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 Venire Servizio Servizio Modo Modo Assetato Assetato Cervo Cervo Centinaio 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 Morire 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 Corto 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 Magro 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 Data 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 Angolo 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 Città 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 Inverno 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 centinaio morire corto magro magro data data angolo angolo città città panchina panchina inverno inverno isola isola sorella sorella bene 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 spesso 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 fatto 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 capelli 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 danza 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 luce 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 telecamera sporco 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 cugino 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 Danza Luce Luce Telecamera Telecamera Sporco Sporco Cugino Cugino Volere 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 Sinistra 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 Capotto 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 Pecora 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 Bianca Bianca Molti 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 Insalata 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 Triste Telefono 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 Volere Volere Sinistra Sinistra Cappotto Cappotto Pecora Pecora Bianca Bianca Molti Molti Insalata Insalata Animale Animale Triste Triste Telefono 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 Mossa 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 Risposta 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 Spingere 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 Metro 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 storia piatto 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 copertina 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 ospedale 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 montagna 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 contento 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 montagna mossa mossa risposta risposta spingere spingere metro metro storia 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 piatto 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 mathematics coperci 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 e coperci Violino Naso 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 Chiamata Spiaggia Spiagge Spiagge Bottiglia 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 Cucina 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 Diario Treno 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 Est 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 Teno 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 naso chiamata spiaggia bottiglia cucina diario treno est est persone persone pagina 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 cappello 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 asciutto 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 condurre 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 pieno Piano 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 Prendere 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 Lento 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 Cavallo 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 Affamato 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 Cappello Asciutto Asciutto Condurre Condurre Pieno Pieno Prendere Prendere Lento Lento Cavallo Cavallo Affamato Permettere Permettere FRA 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 Patata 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 Essere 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 Gratuito Gratuito Bagnato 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 Spazzola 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 Due volte. Pilota. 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 Scemo. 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 Fra. Fra. Patata. Patata. Essere. Essere. Gratuito. Gratuito. Bagnato. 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 Potrebbe. Potrebbe. Spazzola. Spazzola. Pagano. Due volte. Due volte. Pilota. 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 Scemo. Scemo. Pagmimento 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 Crema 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 Nube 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 Giocare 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 Pratica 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 Sapone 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 Stasera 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 I soldi I soldi Ottenere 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 Pagmimento Pagmimento Pavimento Cremo Vagmimento vedete il pilone labbra GIOCARE PRATICA SAPONE STASERA STASERA I SOLDI I SOLDI OTTENERE OTTENERE ARRE ARRE CORRERE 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 INFERMIERA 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 cucchiaio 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 marzo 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 superiore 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 problema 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 colore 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 piace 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 hotel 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 indietro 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 Correre Infermiera Cucchiaio Marzo Superiore Problema Colore Piace Piace Hotel Hotel Indietro Indietro Numero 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 Dio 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 Subra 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 Età Età Amore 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 Chiedere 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 Indossare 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 Stano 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 Numero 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 Dio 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 Adversare indossare mondo strano giro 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 fratello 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 guerra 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 lettera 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 ritorno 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 poco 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 ritorno e e e e notizia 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 scarba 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 palla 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 fratello guerra lettera ritorno ritorno poco poco e e notizia notizia scarpa scarpa palla palla prima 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 tigre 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 cura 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 eccitare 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 Questo. Negozio. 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 Poi. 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 Guidare. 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 Tetto. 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 Sale. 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 Prima. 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 Tigre. Tigre. Cura. Cura. Eccitare. Eccitare. Questo. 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 Negozio. Negozio. Poi. Poi. The estud enseñe. Iberna. Guidare. Attraver. Importa Delfino Delfino Genere Genere Con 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 Lavaggio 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 Inchiostro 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 Divertimento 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 Corso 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 Bruciare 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 Importa Importa Delfino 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 Con Lavaggio Lavaggio Inchiostro Inchiostro Divertimento Divertimento Corso Bruciare Bruciare Mattina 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 Occhio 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 Fiore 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 Pesante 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 Vicino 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 Caldo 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 Tavola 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 Difficine Di Difficile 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 Dimenticare A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Mattina Mattina Occhio Occhio Fiore Fiore Pesante Pesante Vicino Vicino Caldo Caldo Tavola Tavola Difficile Difficile Dimenticare Dimenticare A buon mercato A buon mercato Si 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 Indirizzo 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 Mercato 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 Argento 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 Arrabbiato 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 Dipingere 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Collo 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 Ricorda Filma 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 Si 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 Indirizzo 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 Mercato Mercato Indirizzo Arrabbiato Ingredition Infine Acting Dipingere. Il giro. Il giro. Collo. Collo. Ricorda. Ricorda. Film. Passo. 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 Vento. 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 Qualunque. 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 Grigio. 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 Vuoto. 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 Catturare. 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 Primavera. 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 Corpo. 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 accanto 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 altro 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 passo passo vento vento qualunque qualunque grigio grigio vuoto vuoto catturare catturare primavera primavera corpo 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 accanto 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 altro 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 pazzinare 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 quale capo capo tra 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 soffitto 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 rosa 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 guarda guarda autunno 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 forma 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 pulsante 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 Pazzinare Pazzinare Quale Quale Capo Capo Tra Soffitto Soffitto Rosa Rosa Guarda Guarda Autunno Autunno Forma Forma Pulsante Pulsante A A A A Temere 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 Sera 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 Má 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 Gonna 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 Pezzo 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 Modello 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 Veloce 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 Camera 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 Alluno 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 A Alluno Tenere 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 Sera Sera Ma Ma Gonna Gonna Pezzo Pezzo Modello Modello Veloce Veloce Camera Camera Allunno Allunno Penna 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 Punto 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 Menzogna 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 Figlio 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 Turno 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 La Minestra Oro Oro Ginocchio Ginocchio Può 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 Nel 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 Penna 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 Nel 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 Fumo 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 Lago Lago Figlie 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 Roccia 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 Inizio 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 Pera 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 Strada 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 Uovo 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 Cittadina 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 Lago Figlia Figlia Roccia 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 Inizio Inizio Pera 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 Stada Pera Strada Uovo Stada Uovo cittadina cittadina ora ora piangere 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 sillabare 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 atto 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 mangiare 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 cuore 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 cestino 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 Sedia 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 Stretto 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 Famiglia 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 Sedersi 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 Piangere Piangere Sillabare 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 Atto Atto Mangiare Mangiare Cuore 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 Cestino Cestino Sedia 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 Stretto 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 Famiglia Famiglia Sedersi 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 Giù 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 Vendere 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 Genitore Genitore In profondità In profondità In profondità In profondità Olio Latte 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 Carta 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 Gusto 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 Portare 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 Bastone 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 Giù Giù Vendere Vendere Genitore Genitore In profondità In profondità Olio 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 Latte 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 Carta Carta Gusto Gusto Portare Portare Stupido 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 Cartello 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 Cantare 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 Noi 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 Orso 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 Fiume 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 Aspettare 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 Tu Stupido Stupido Cartello Cartello Cantare Cantare Noi Noi Orso Orso Esempio Esempio Fiume Fiume Orrompere Orrompere Aspettare Aspettare Tu Tu Ufficio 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 Toccare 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 Conservare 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 Studia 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 Pastello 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 So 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 Linea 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 Giovene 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 Mostrare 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 Qui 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 Ufficio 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 Toccare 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 Conservare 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 Studia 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 Anche guida Pastello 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 Passo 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 Linea Linea giovane mostrare mostrare qui qui sorpresa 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 provare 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 razzo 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 zucchero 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 bella nota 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 caffè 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 letto rumore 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 maniglia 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 sorpresa sorpresa provare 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 razzo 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 uomini uomini zucco uomini n Bella Bella Nota Nota Caffè Caffè Letto Letto Rumore Rumore Maniglia Maniglia Rendere Arrendere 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 In giro In giro In giro In giro Manifesto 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 Fine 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 Tirare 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 Trascorrere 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 In ritardo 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 Cielo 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 cancello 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 scrivi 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 rendere rendere in giro in giro manifesto manifesto fine fine tirare tirare trascorrere trascorrere in ritardo in ritardo cielo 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 cancello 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 scrivi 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 squillare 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 luna scuola scuola leone leone morto morto simpatico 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 scimmia scimmia orologio orologio giorno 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 chitarra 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 scuola leone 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 morto morto simpatico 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 scimmia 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 orologio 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 giorno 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 chitarra chitarra trova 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 mare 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 pazzo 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 rotolo sabbia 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 combattimento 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 contare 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 dire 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 quello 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 radio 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 trova trova mare mare pazzo pazzo rotolo sabbia sabbia combattimento combattimento contare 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 dire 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 quello quello radio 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 dritto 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 tamburo ascolta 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 azienda agricola azienda agricola stufa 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 attraverso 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 pomeriggio nuovo lieto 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 tenda tenda dritto dritto tamburo ascolta azienda agricola azienda agricola stufa attraverso attraverso pomeriggio pomeriggio nuovo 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 lieto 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 tenda tenda bellissimo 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 punto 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 borsa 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 vincere escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi casa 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 esano buco buco borsa buco Buco Aria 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 Grande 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 Bellissimo Bellissimo Punto Punto Borsa Borsa Vincere Vincere Escursioni A piedi Escursioni A piedi Casa Sposare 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 Buco Buco Aria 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 Grande Grande Estate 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 Opportunità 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 Debole Vebole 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 Succo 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 Tulipano. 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 Ridere. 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 Ragazzo. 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 Bisogno. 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 Estate. Estate. Opportunità. Opportunità. Debole. Debole. Succo. Succo. Gettare. Gettare. Addio. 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 Tulipano. Tulipano. Ridere. Ridere. Ragazzo. Ragazzo. Bisogno. Bisogno. Tavolo. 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 Forte. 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 Sognare. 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 Pulito. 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 Non. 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 Ieri. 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 ieri giallo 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 o ovest o ovest o ovest o ovest braccio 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 sempre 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 tavolo tavolo forte forte sognare pulito pulito non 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 ieri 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 giallo giallo zone ovest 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 ieri il ieri Domani. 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 Solo. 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 Mucca. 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 Tazza. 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 Compleanno. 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 Forchetta Forchetta Sud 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 Battere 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 Domani Domani Solo Solo Mucca Mucca Tazza Tazza Compleanno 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 Forchetta Forchetta Sud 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 Battere Battere Cosa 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 Regina Regina Bandiera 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 Di구 Diapositiva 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Morbido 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 Bicicletta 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 Tempo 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 Grido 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 Fino a Fino a Fino a Fino a Fino a Regina Bandiera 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 Diapositiva Diapositiva Una volta Una volta Morbido Morbido Bicicicletta Fino a Albero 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 Riposo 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 Spalla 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 Lampada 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 Piacere Piacere Fuoco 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 Stagione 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 Finire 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 Giusto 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 classe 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 albero albero riposo riposo spalla spalla lampada lampada piacere piacere fuoco fuoco stagione stagione finire finire giusto giusto classe classe sole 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 alcuni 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 donna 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 pranzo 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 le scale Le scale, le scale, le scale. Calendario, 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 calendario. Porta Moneta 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 Grazie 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 Modificare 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 Sole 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 Alcuni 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 Le scale Calendario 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 Grazie Modificare Modificare Cena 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 Raccogliere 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 Tutti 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 odore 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 fretta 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 nazione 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 lontano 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 sala sentire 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 buio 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 cena cena raccogliere raccogliere tutti tutti odore odore nazione fredda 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 nazione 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 lontano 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 buio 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 camicia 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 berretto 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 avere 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 tubo giocattolo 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 giardino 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 rifiuto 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 fragola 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 ogni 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 pane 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 camicia camicia berretto berretto avere avere tubo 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 giocattolo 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 giardino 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 rifiuto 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 fragola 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 foglia speranza insieme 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 lui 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 solito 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 povero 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 cerchio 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 nord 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 tanto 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 attraversare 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 Cane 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 Speranza Speranza Insieme Insieme Lui Lui Solito Solito Povero Cerchio Cerchio Nord Nord Tanto Tanto Attraversare Attraversare Cane Cane Sia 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 Banca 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 Candela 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 Tempio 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 Posta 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 Signora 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 Verde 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 Accadere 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 Pensare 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 Sbagliato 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 Sia Sia Banca Banca Candela Candela Tempio Tempio Posta Posta Signora Signora Verde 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 Accadere Accadere Pensare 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 Sbagliato Sbagliato Male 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 Matita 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 Piscina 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico interruttore foglia esercizio milione milione male matita piscina tempo meteorologico tempo meteorologico largo interruttore foglia foglia esercizio esercizio milione milione perché perché perdere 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 impost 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 taxi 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 in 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 conoscere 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 dolce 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 aperto metropolitana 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 Tasca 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 Perdere Perdere Impostato Taxi Taxi In In Conoscere Conoscere Chiave Chiave Dolce Dolce Aperto Metropolitana Metropolitana Tasca Tasca Fermare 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 Piccolo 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 Crescere Crescere Notare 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 Ponte Lunga Lungo Lungo Ghiaccio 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 Passaggio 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 Davanti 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 Fortunato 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 fermare fermare piccolo piccolo crescere crescere nuotare nuotare ponte ponte lungo ghiaccio ghiaccio passaggio passaggio davanti davanti fortunato fortunato a partire dal a partire dal a partire dal squadra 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 elenco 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 colpire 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 centro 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 pace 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 cubed leenco lonti leenco ponte leenco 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 Così. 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 Blu. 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 A partire dal. A partire dal. Squadra. Squadra. Elenco. Elenco. Colpire. Colpire. Ricco. Ricco. Centro. Centro. Pace. Pace. Deve. Deve. Così. Così. Blu. Blu. Chiesa. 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 Cravatta. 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 Gruppo. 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 Piede. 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 Pronto. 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 Frutta. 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 Vecchio. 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 Copia. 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 Ombrello. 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 Pure. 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 Chiesa. Chiesa. Cravatta. Cravatta. Gruppo. Gruppo. Piede. Piede. Pronto. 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 Frutta. Frutta. Vecchio. Vecchio. Copia. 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 Ombrello. Ombrello. Pure. Pure. Formaggio. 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 Scrivonia. scrivania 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 lezione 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 uomo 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 tempesta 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 immagine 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 taglio aereo perdono scalata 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 formaggio formaggio scrivania scrivania lezione lezione uomo tempesta tempesta immagine immagine taglio taglio aereo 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 perdono perdono Scalata Scalata Piazza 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 Medico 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 Burro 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 Leggere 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 Uccidere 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 Cibo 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 Compagna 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 di classe Compagna di classe Compagna di classe Pelloncino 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 Carta geografica Zio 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 Piazza Piazza Medico Medico Burro Burro Leggere Leggere Uccidere Uccidere Cibo Cibo Compagna di classe Compagna di classe Palloncino Palloncino Carta geografica Carta geografica Zio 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 Dove? Pagare. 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 Sotto. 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 Acquistare. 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 Lavoro. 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 Pollo. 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 Visita. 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 Francobollo. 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 Occupato. Occupato. Astuccio. Astuccio. Dove. Dove. Pagare. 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 Sotto. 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 Acquistare. Acquistare. Lavoro. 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 Visita. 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 Francobollo. Francobollo. Nascondere. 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 Signore. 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 La neve. Pioggia. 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 Erba. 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 Paio. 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 Pino. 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 Verdura. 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 Arancia. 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 Nascondere. Nascondere. Signore. Signore. La neve. La neve. Pioggia. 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 Madre. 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 Erba. Erba. Paio. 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 Pino. Pino. Verdura. Verdura. Arancia. Arancia. Parlare. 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 Camion. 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 Camion Labbro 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 Parete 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 Gallina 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 Per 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 Suono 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 Parola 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 Arrivo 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 Freddo Freddo Parlare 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 Camion Camion Labbro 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 Parete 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 Gallina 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 Perra Paloma Per Suono Per Suono Per Suono freddo freddo insegnare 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione volontà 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 fà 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 vedere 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 maiale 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 torta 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 pianta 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 spiacente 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 insegnare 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 prima colazione prima colazione Volontà. Volontà. Fa. Fa. Vedere. Vedere. Maiale. Maiale. Torta. Torta. Pianta. Pianta. Spiacente. Spiacente. Di. Di. Pusto sedere. Pusto sedere. Pusto sedere. Odiare. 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 Raccontare. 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 Impourito. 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 Quando. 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 Carne. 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 Disegnare. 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 Presto. Presto. Biblioteca. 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 Come. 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 Pusto sedere. Pusto sedere. Odiare. Odiare. Raccontare. Raccontare. Impourito. Impourito. Quando. Quando. Carne. Carne. Disegnare. Disegnare. Presto. Presto. Biblioteca. Biblioteca. Come. Come. Legna. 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 Facile. facile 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 amico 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 ragazza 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 piano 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 domanda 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 televisione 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 costruire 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 festa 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 nero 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 legna legna facile facile amico amico ragazza ragazza piano piano domanda domanda televisione televisione costruzione costruire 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 festa festa nero nero campo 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 come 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 libro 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 finestra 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 stesso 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 mille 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 trasportare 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 soffio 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 basso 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 campo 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 come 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 libro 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 e toffio lo Soffio Soffio Basso Basso Presente Presente Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Saltare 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 Dizionario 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 Calzino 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 Volare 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 Appena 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 Adesso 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 Biglietto Biglietto Uso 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 Alla Sta appena appena silenzioso silenzioso adesso adesso biglietto biglietto uso uso diventare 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di la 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 hanera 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 mucca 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 specchio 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 taglia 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 gioco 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 scatola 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 su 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 diventare diventare al di sopra di al di sopra di la la hanedra hanedra bucca bucca specchio specchio taglia taglia gioco gioco scatola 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 su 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 fissare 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 orecchio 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 ciao restare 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 nonna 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 gesso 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 appartamento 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 pericoloso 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 via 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 Fissare Orecchio Orecchio Ciao Ciao Restare Restare Nonna Nonna Gesso Gesso Appartamento Appartamento Pericoloso Pericoloso Via Via Polizia Polizia Riso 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 Capire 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Minuto Meravigliarsi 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 Cassetta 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 Perno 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 Presto Riso Riso Capire Capire Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Minuto Minuto Meravigliarsi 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 Cassetta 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 Perno Perno Notte Notte Incontrare Incontrare Presto Dispessore Lato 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 Introdurre Aeroporto Aeroporto Foglio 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 Collina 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 Oggi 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 Maglione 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 Chiuso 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 Partire Partire Dispessore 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 Aeroporto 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 Foglio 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 Chiuso Chiuso Partire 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 Ripetere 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 terra terra dormire mettere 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 parco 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 posto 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 vestito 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 velocità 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 godere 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 lotto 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 ripetere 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 terra terra ora dormire dormire mettere mettere parco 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 velocità godere lotto tè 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 pomodoro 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 svegliare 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 mezzo lei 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 bagno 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 uva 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 musica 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 nave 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 metà metà tè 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 uva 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 musica musica nave nave metà metà sì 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 bere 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 seguire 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 mano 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 padre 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 righello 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 benvenuto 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 nome Nome. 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 Marrone. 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 Fresco. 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 Sì. Sì. Bere. Bere. Seguire. Seguire. Mano. Mano. Padre. Padre. Righello. Righello. Benvenuto. Benvenuto. Nome. Nome. Marrone. Marrone. Nome. Fresco. Fresco. Grasso. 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 bambino alto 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 pasto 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 ancora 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 memorizzare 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 famoso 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 imparare imparare spazio spazio grasso grasso bambino bambino alto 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 palermo cipi palermo troppo posto pasto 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 famoso rosso rosso imparare imparare spazio spazio se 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 o o o o abiti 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 stanco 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 viso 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 scorso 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 vivere dietro a dietro a se se o o abiti abiti stanco stanco viso viso scusa scusa scorso scorso dietro a dietro a pochi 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 settimana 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 sciopero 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 Eccellente! Aderire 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 Stazione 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 Vapore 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 Perdere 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 VACANZA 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 RIEMPIRE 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 Pochi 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 SETTIMANA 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 STime Grazie Diario SJOPERO SIXIOPERO SXIOPERO Jacin 됩니다 SIXIOPERO ESCXIOPERO Eccellente SIXIOPERO Stazione. Vapore. Vapore. Perdere. Perdere. Vacanza. Vacanza. Riempire. Riempire. Ristorante. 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 Stampare. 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 Pietra. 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 Dovere. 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 Dente. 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 Chi. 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 Molto. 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 Ala. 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 Campana. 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 destra. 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 Ristorante. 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 Stampare. Stampare. Pietra. Pietra. Dovere. Dovere. Dente. Dente. Chi. Chi. Molto. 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 Ala. Campana. Campana. Destra. Destra. Camminare. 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 Viaggio. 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 Abbastanza. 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 Triccola. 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 motore cucinare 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 gamba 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 aiuto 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 comporre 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 coltello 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 camminare camminare viaggio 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 abbastanza abbastanza doccia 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 motore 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 cucinare cucinare paz�도 gamba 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 間 ma agilando aiuto comporre comporre coltello coltello tiro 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 maise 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 malato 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 unela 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 pesce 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 disco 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 supermercato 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 Mai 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 Ciotola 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 Uccello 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 Tiro Tiro Mese Mese Malato Malato Mela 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 Pesce Pesce Disco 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 Supermercato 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 Mai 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 Ciotola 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 Uccello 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 Hanno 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 Dare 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 Pionoforte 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 Luminosa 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 Sicuro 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Arcobaleno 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 Stella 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 Barca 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 Bicchiere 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 Luminosa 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 Sicuro Sicuro Bicchiere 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 Barca Bicchiere Bicchiere